ooo gran film gran trailer black sea cioè black sea cioè sì vai mah vai tagliene tagliene chi è cos'è vai ho lavorato in sottomarino Per quasi trent'anni Trent'anni? Vuttana trent'anni Ho fatto la mia famiglia per questo lavoro Ma se in che fatto Ha perso tutto Non posso farci niente Siete licenziati? No, aggiuntelo a licenziato No Abbiamo trovato qualcosa Una X rossa Uno dei sommergibili di Hitler No È sul fondale Abbandonato Ce ne sono Ma lo prendiamo Mi servono uomini Di quanto oro parliamo? 20 milioni di dollari 182 milioni di dollari Vuttana e tutti Vuttana Parti uguali Per ciascuno Vuttana due Le stai cercando? Le finestre? Non ci sono La X rossa Siamo pronti Le finestre Cino Non mi sta bene Che loro prendono quanto noi Classico Razzismo Vai russo Non russo Vincita Ma che è incinta Ma vai a fare le penne col booster Lì è tutto buio Tutto buio Freddo Morto È il mar nero Ce ne è Che succede quando il primo capisce che la sua parte diventa più grande Se magnano Non è solo il meno a dividere Tana che pacconi Cinque Cinque Quattro Altro Tre Tre Due Le faremo fuori Uno dopo l'altro La legnata con le mazzate inglesi Testata Fuoco Zombie sotto buio Non chiudere il portello Non chiudere il portello Vottano che angoscia Non è che patos Giuglo Blexi Blexi E io dico sì Da febbraio al cinema Vottano che hanno il 2015 Ciao da Valeria Buone notizie perché spetta con ansia Suicide Squad Le riprese inizieranno a breve a Toronto Dove sono stati girati diversi cinecomics Come Blade 2 Non lo sai Il fantastico Grazie a tutti